L'intelligenza artificiale conquisterà il mondo? A quanto pare no. Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Io sono Marco Delia e mi è arrivato questo giocattolo, questo giocattolino, e vi voglio un po' far vedere l'unboxing e parlarvi di quello che è e secondo me di che cosa si tratta veramente e secondo me il futuro dell'intelligenza artificiale. Siccome un po' di persone mi hanno scritto su Instagram chiedendomi di parlare anche del Rabbit dopo che ho messo la storia riguardo al fatto che mi è arrivato, ho deciso di dedicare un intero video anche a parlare appunto dell'intelligenza artificiale, quindi dedicarlo un po' a quello che penso del futuro. Io in realtà sono un super fan del mondo tech, del mondo innovazione più che del mondo tech. Sono sempre stato una di quelle persone che, contate che io ho portato a scuola, alla tesina di terza media e del liceo, tipo Steve Jobs, l'Apple, non perché sia un fanatico di un brand preciso, ma proprio per tutte quelle aziende che portano qualcosa di nuovo, che provano a innovare, quindi a portare l'essere umano a un miglioramento, a un upgrade. Quindi tutte le cose che riguardano l'innovazione, l'upgrade, sono cose che veramente mi hanno sempre affascinato e quindi anche il futuro di per sé, l'idea del futuro. L'intelligenza artificiale quindi per me è qualcosa di incredibile. E per chi non lo sapesse, questo si chiama Rabbit R1 ed è praticamente un aggeggio che ho ordinato 5 mesi fa, esatti, 5 mesi fa, e mi è arrivato qualche giorno fa. Quindi diciamo che in 5 mesi ha fatto in tempo a diventare obsoleto. È praticamente una nuova azienda che prometteva tantissimo, sembrava essere la nuova Apple, praticamente doveva sembrare chissà che, e tant'è che il design è molto bello, quindi comunque l'azienda è fatta bene. Questo ragazzo, Jesse Liu, è un ragazzo cinese che in realtà, facendo ricerche su di lui in questi mesi, è un ragazzo che ha fondato Rabbit ed è una persona che in realtà ha avuto un bel po' di curriculum in questo mondo, quindi non è il primo arrivato dal nulla. Ha promesso che con un nuovo strumento del genere, l'intelligenza artificiale rinchiusa qui dentro, avremmo potuto avere un vero e proprio assistente che ci accompagnasse durante la nostra vita. Quindi esistono al momento due tipi in generale di intelligenze artificiali. LLM, quindi il Large Language Model, come ChatGPT, con cui comunichi praticamente e ricevi una risposta, e invece ci sono anche il LAM, che sono i Large Action Model, che è quello che dovrebbe essere questo Rabbit R1, questo dispositivo che l'azienda ha creato. Promettendo quindi che non solo invece che dirgli dimmi questo, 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 puoi anche dirgli fammi questo, questo, questo. E lì inizia la vera e propria rivoluzione dell'intelligenza artificiale. Passano mesi, e perché ovviamente il progetto doveva, l'hanno presentato a gennaio, e insieme all'Humane AI Pin, che era una cosa abbastanza simile, è uscito il Humane AI Pin, è stato un po' un flop, e poi è uscito anche questo, ma molto più tardi del previsto, soprattutto qui in Europa. E diciamo che in questi 5 mesi non solo le persone che l'hanno provato hanno confermato il flop anche di questa cosa, ma diciamo che si è addirittura scoperto che è un po' tutto uno scam. Si è scoperto che in realtà di Large Action Model non c'è un bel niente qui dentro, è semplicemente un software che va a imparare nel loro cloud i click o i movimenti che deve fare in una determinata piattaforma per fare quello che gli dici. Ad esempio, non so, tu gli dici ordinami un Uber e lui cosa fa? Nel momento in cui glielo dici, lui sul suo cloud ha fatto il login già sul tuo account, su un computer diciamo in rete, va sulla piattaforma, fa i click che ha imparato a fare per ordinarti l'Uber. Il problema cos'è? Il problema è che non ha un minimo di flessibilità, quindi vuol dire che nel momento in cui smette di cioè la piattaforma cambia qualcosa, è un disastro, e in più non è niente di nuovo, è un po' una scammata. Per di più, tutte le promesse che ha fatto, quindi diciamo che quando è stato presentato c'erano 1000 promesse di cose che potesse fare, non ne ha fatta neanche una. Se io qualsiasi cosa veramente gli chieda, o non la sa, o non risponde, semplicemente evita di rispondere, o risponde cose a caso, e una volta su 10 risponde. Il problema è che anche quelle volte che risponde, in realtà non è che è tanto utile. I have a problem with my iPhone storage. Some app take way too much of it. Navigating to the settings menu.
Ed è un peccato perché quando lo vedete è bellissimo, a parte che io non ho mai visto niente di così arancione nella mia vita, ma è proprio bello, cioè la sensazione che tieni in mano è premium, è qualcosa di fatto bene, i designer, quelli che l'hanno diciamo disegnato, è un'azienda che si chiama Teenage Engineering e fanno delle cose bellissime con questo stile retro ed è bellissimo e io ogni volta che lo vedo qua appoggiato sulla mia scrivania dico cavoli, ma che peccato, era un'idea fantastica, l'hanno presentata benissimo, era tutto bellissimo, anche il lancio è stato bellissimo e invece ce l'ho qua e non ho idea di che cosa chiedergli. Non solo perché funziona al momento solo in inglese, ma vabbè, quello non è un problema. Non solo perché è un po' stupidotto, cioè fa schifo come vi ho detto prima, ma anche perché le cose che comunque dovrebbe almeno fare, che hanno detto che avrebbe dovuto saper fare, non le sa fare, ne sa fare tipo 4 incroci e dicono che pian piano rilasceranno gli aggiornamenti. Quindi io rimango col beneficio del dubbio e spero che in futuro migliorerà, magari con nuovi aggiornamenti e altro. Però allo stesso tempo l'hanno un po' sgamato perché Marques Brownlee, CoffeeZilla e tantissimi youtuber hanno fatto tante ricerche su quello che è successo dietro e si è scoperto non solo che questa azienda prima di fare questo aveva un progetto NFT che poi è andato un po' a quel paese e insomma cose che sono successe in passato, però vabbè, secondo me il passato è passato, se uno poi cambia in qualche modo magari può fare anche qualcosa di innovativo lo stesso, quindi non sto tanto a giudicare, vedo quello che ho davanti, purtroppo quello che ho davanti è bellissimo ma inutile, quindi in questi 5 mesi in cui mi è arrivato ho fatto in tempo a essere obsoleto. Adesso voglio parlare un attimo della parentesi AI e il fatto, ma sostituirà l'essere umano? Quindi qualcosa di un po' più profondo. Ecco, adesso che abbiamo finito la recensione del Rabbit. Allora, innanzitutto perché questa cosa non ha funzionato? Non ha funzionato a parte per lo scam, ma in generale anche se funzionasse esattamente come avrebbe dovuto funzionare, il problema principale è che questa cosa, a differenza del nostro telefono, non ci conosce. Il problema è che questi sono tutti assistenti virtuali, dovrebbero diciamo sostituire un potenziale assistente, quindi farci utilizzare meno il telefono, perché tanta gente dice ma scusate, questa cosa perché non è un'app? A parte che alla fine si è anche scoperto che è un'app, perché è letteralmente Android che funziona dentro cioè praticamente organizzata in modo tale che nel momento in cui l'accendi diventa una specie di cosina a parte, ma è un'app e l'hanno anche tirata fuori, quindi anche quello vabbè, è un po' uno scam in generale, il Rabbit è un peccato, però hanno detto ma scusate perché non è un'app? E d'altronde non hanno tutti i torti, perché nonostante anch'io all'inizio pensavo no ma è bello avere un qualcosa di separato, è anche figo da portare in giro, sembra un Pokédex, c'è tutta questa concezione qua e ci può stare l'idea di utilizzare meno, sempre meno il telefono e essere attaccati sempre meno al telefono, quindi togliere un po' questa mentalità di o telefono o niente, ma allo stesso tempo la grandissima distanza che c'è tra il nostro telefono e qualsiasi altra cosa è che il nostro telefono conosce tutto di noi e quindi potenzialmente è l'unica cosa che può esserci d'aiuto come assistente. Perché se io vado a chiedere a lui, mettimi un evento sul calendario, non sa di cosa sto parlando. Che calendario? Se io gli chiedo, chiamami questa persona, non può chiamare. Se io gli dico, di a quella persona che sono in ritardo e manda un'email a questo, cioè un vero assistente, non lo sa fare. Perché? Perché non sa neanche come mi chiamo. Quando io gli dico ciao, mi risponde user, nonostante io abbia detto il mio nome. Hello? Se ciao. Hello? Che poi sembra, che poi sembra Good Day Loser, ma vabbè, quella è un'altra cosa. E diciamo che il problema è questo, tant'è che le nuove si stava aspettando appunto che facessero il flop definitivo, questi aggeggi, nel momento in cui Google, Microsoft e Apple soprattutto avrebbero lanciato nel loro keynote di quest'anno la loro intelligenza artificiale. E secondo me Apple ha fatto il colpo di grazia, quella spada che ha proprio trafitto questo povero coniglietto arancione. Ok, Apple ha fatto cosa? Un sistema che si chiama Apple Intelligence. Praticamente ha inserito in realtà un'intelligenza che è abbastanza paragonabile a tutte le altre che ci sono in giro, quella di Microsoft, quella di Google, quindi niente di straordinario. Ma il problema cos'è? Il vantaggio incredibile che crea un mare di distanza tra tutto il resto è che l'iPhone ha un ecosistema che io col mio Mac, col mio Apple Watch, con tutto ciò che è collegato al mio ecosistema Apple, io posso veramente
avere un assistente personale, questo nuovo Siri 2.0, finalmente, perché Siri era un po' stupidotta, anche peggio di questo, finalmente potrò chiedergli di tutto a livello personale, e in più l'hanno fatto con un'enfasi sulla privacy, e l'hanno fatto anche con la possibilità di avere in aggiunta anche ChatGPT, quindi nel senso che hanno fatto questa collaborazione che io posso chiedergli tutto quello che voglio su di me e rimane privato. Se poi voglio sapere qualcosa extra dal mondo, lui mi dice: questa cosa preferirei chiederla a ChatGPT per darti più informazioni. Mi dai il permesso? Lui manda un'informazione comunque, diciamo, in un loro sistema molto molto basato sulla privacy, che è il punto forte di Apple, e quindi te lo usa ChatGPT per aiutarti ancora di più. Quindi con le mail, con i messaggi, cose incredibili. E purtroppo io ho scaricato la beta di questi nuovi aggiornamenti, ma Apple Intelligence ancora non c'è. Uscirà la beta verso autunno in inglese e non per tutti, quindi probabilmente noi in Italia la vedremo nel 2025. Però io in realtà cosa ne penso di queste intelligenze artificiali? Sostituiranno l'uomo? Non sostituiranno l'uomo? Diventeremo inutili? Allora, io quello che penso è: l'uomo, l'essere umano, si è concentrato per tutta l'esistenza, da quando esistiamo, sulla sopravvivenza. Quindi sul sopravvivere, sul cercare di guadagnarsi la vita, di guadagnarsi da vivere. Quindi il cibo, quindi il saper sopravvivere, la difesa, il conquistare, il lavoro. Fare quelle cose manuali per cui serve quella parte che noi abbiamo di differenza dall'animale, che è l'intelletto. L'intelletto com'è che funziona? L'intelletto semplicemente prende le informazioni da fuori, le assorbe e le memorizza. Ed è per questo che tutto il nostro sistema scolastico fino adesso si è basato su questo sistema qua. Quindi imparare qualcosa, risucchiarlo e poi bam, vomitarlo sull'interrogazione, vomitarlo sulla verifica. Quindi diciamo che si basa tutto sulla memoria, sull'intelletto. E tanti lavori che ci sono stati fino adesso, a parte quelli fisici, che sono già stati in parte o in maggior parte sostituiti dalle macchine perché sanno farlo meglio di noi, ora anche la parte di intelletto, di memoria, sta per iniziare a essere sostituita dalle macchine. Quindi nel momento in cui io chiedo al mio telefono qualcosa sulla matematica, sulla scienza, su tutto ciò che io posso imparare a scuola dal punto di vista di memoria, lui ne sa 10 miliardi di volte più di me. E quindi tante persone iniziano a spaventarsi, a dire: ecco, verremo sostituiti anche in questo. Magari inizialmente sì, magari inizialmente purtroppo alcune persone perderanno il lavoro, magari inizialmente si verrà sostituiti come all'inizio, tanti lavori magari in fabbrica, tanti lavori manuali sono stati sostituiti dalle macchine, ma hanno sostituito completamente l'uomo? No. L'uomo non è solo intelletto, anzi in yoga l'intelletto è una piccolissima parte della mente dedicata alla sopravvivenza. In yoga si dice proprio che l'intelletto è quella cosa, quella memoria che a noi serve per imparare a sopravvivere, avere memoria di qualcosa, quindi creare un immaginario per quello che può succedere in futuro, quindi saper memorizzare qualcosa e elaborare i dati. Il problema è che elaborare i dati sono molto più capaci di noi le macchine che abbiamo inventato, ma questa parte della mente è una piccolissima parte della mente dell'uomo. Esiste l'identità, esiste l'immaginazione, esiste l'emotività, esistono le emozioni, esiste la sensibilità, la percezione. Ci sono tantissime sfaccettature, ma la cosa principale è che noi siamo coscienti, è che noi abbiamo la consapevolezza, la coscienza, e questa cosa non potrà mai arrivare da una macchina. Potrà fingere, imitare di essere cosciente quanto vuoi, ma un vero essere umano non sarà mai sostituibile, almeno in questa parte dell'universo che conosciamo noi fino ad oggi. E vi dico la verità, io in realtà sono molto emozionato. Perché? Perché dopo aver passato l'intera esistenza a concentrarci sull'intelletto, a concentrarci sulla parte fisica, a concentrarci sul dover sopravvivere, finalmente si può fare un passo avanti. Contate che ad esempio il ruolo delle donne, fino a che non c'erano le macchine a sostituire la parte fisica, era minore. È solo grazie al fatto che sono esistite le macchine che hanno sostituito la forza fisica dell'uomo che l'uomo è passato in secondo piano, e quindi la donna è potuta anche lei in società
avere il ruolo che le spetta. Siamo passati a un livello successivo di umanità, di essere umano, di intelligenza. Ora si passa all'intelletto, quindi la parte di sopravvivenza base anche le macchine possono farlo, ed è quello che fanno nella cosa migliore. Le macchine sono proprio programmate per prendere dati, elaborarli e sputarli fuori, aiutarci magari in qualcosa, ma la parte di essere umano, la parte di intelligenza è qualcosa che non potrà mai essere sostituito, e quindi magari spunteranno fuori nuovi tipi di lavori, magari non ci saranno lavori. Elon Musk ipotizza una specie di pagamento che avviene grazie a vari sistemi automatico, automatizzato dallo Stato. Insomma, ci sono tantissime ipotesi, però quello che è il punto è che noi ci siamo sempre concentrati su una società basata sulla sopravvivenza. Ognuno deve guadagnarsi il pane tramite fisico e intelletto. Adesso fisico e intelletto sono due cose coperte, e quindi quello che l'uomo può fare finalmente è dedicarsi all'umanità, dedicarsi al proprio genio, all'intelligenza, alla creatività, a sviluppare quella parte che prima non poteva fare perché era occupato a sopravvivere. Senza una fondamenta di sopravvivenza non ci si può concentrare su qualcosa di più alto, perché si rischia di cadere. Quindi finalmente si può iniziare a concentrarsi su qualcos'altro, ovviamente a lungo termine. Inizialmente ci sarà uno shock, però la base di tutto ciò che è la spiritualità è sempre stato questo: imparare a concentrarci sull'essere invece che sul fare per avere. Prima essere, poi fare e poi avere. Invece adesso è un po' prima fare per avere e quindi poi essere, quindi stare bene. Invece adesso finalmente l'uomo potrà concentrarsi a stare un po' più tranquillo, a dedicarsi all'essere, magari anche un po' staccato dalla materialità, magari staccato anche un po' dalla parte di sopravvivenza. Avremo finalmente un po' di libertà. All'inizio magari con uno shock, ma poi pian piano le cose andranno a stabilizzarsi, anche perché io, a dirvi la verità, ho tantissima fiducia in questo futuro. Per quanto gli esseri umani a volte magari, come dice il caro buon Gesù, non sanno quello che fanno, sono per lo più inconsci, però in tanti in realtà sono consci, sempre più svegli, e le cose che fanno lo fanno sempre comunque con questo bisogno di migliorare, di esplorare, di trovare qualcosa di nuovo, di potenziare l'essere umano. Chissà cosa sarà in futuro. Siamo in una fase dell'umanità di risveglio, finalmente data da questa situazione di cui vi ho spiegato, e anche di non sapere cosa succederà. Fino adesso più o meno si è sempre saputo un po' quello che può succedere, ma adesso con la velocità, l'innovazione che abbiamo, non si sa quello che potrà succedere in futuro, ed è anche bello perché alla fine sapere quello che succede sempre è un film un po' noioso. Invece rimanere nell'ignoranza, non sapere quello che può succedere, perché ogni giorno le cose cambiano, migliorano ed escono cose nuove, quelle vecchie invece magari non funzionano più, vuol dire avere aperta la porta di conoscere. Se invece sai già tutto, chiudi e non c'è niente da sapere. Se invece rimani nell'ignoranza, quindi sai di non sapere, è come se avessi le porte aperte a conoscere e a sapere tutto, tutte cose nuove, a migliorare e a continuare verso una direzione, a muoversi invece che rimanere fermi. Quindi io ritengo che magari adesso c'è stato in questa fase un'antitesi sulla tecnologia, quindi abbiamo fatto tutta la storia in cui eravamo con una tecnologia molto rudimentale, una tesi. Adesso abbiamo fatto un bel periodo in cui la tecnologia è esplosa e ha quasi preso il nostro posto, un'antitesi. Arriverà un momento, una sintesi, c'è sempre tesi, antitesi e sintesi, se ci fate caso, nella storia o in tutto. Arriverà un momento in cui collaboreremo e convivremo al 100% con la tecnologia, e la tecnologia non è il problema, la tecnologia è uno strumento che viene utilizzato. Quindi il problema è educare le persone, le generazioni future, a utilizzarlo nel modo corretto. Quindi la tecnologia non è un problema se diventa un supporto a quello che facciamo noi, quindi lo impariamo a utilizzare in modo giusto, in modo bilanciato, senza esagerare, e in modo corretto. E come 200 anni fa non si sapeva niente sulla salute e adesso invece la gente sa che deve allenarsi, che deve fare certe cose, siamo educati a utilizzare le cose in un certo modo, pian piano verremo anche educati a utilizzare i social, la tecnologia, l'intelligenza artificiale anche in un certo modo, in modo da non mangiare Nutella tutti i giorni, ma anche da saper fare, sapere che bisogna fare una certa dieta e bisogna utilizzare un certo balance. Stessa cosa con la tecnologia. Non possiamo stare attaccati tutto il giorno ai social media, ma si può utilizzare i social per fare cose positive, anche cose negative. Ma lì non è il problema della tecnologia, il problema è di chi la utilizza. Quindi imparare a educare le prossime generazioni che questo momento storico abbiamo per la prima volta strumenti incredibili per fare degli impatti pazzeschi e positivi. Sta a noi vedere che impatto voler dare. Ovviamente c'è gente che può fare anche impatti negativi, ma allo stesso tempo tutto ciò che è negativo comunque porta a crescere, quindi vedete che l'umanità continua a crescere sempre più velocemente con un'accelerazione sempre maggiore, e gli impatti positivi invece si vedono in poco tempo, quindi c'è comunque un risvolto positivo anche in tutto. Io ho molta fiducia
nella tecnologia. Quindi ritengo che sia di supporterà l'essere umano come ottimo assistente, non lo potrà mai sostituire e non penso che arriverà un giorno come i Neo Robot che vorranno fare del male all'uomo. No, la tecnologia viene creata dall'uomo e quindi come un coltello che può farti del male se lo maneggi male, ma se impari a utilizzare un coltello puoi fare della cucina stellata, puoi fare cose incredibili. Allo stesso modo la tecnologia anche più avanzata sarà così, quindi puoi farti del male se non sai utilizzarla, ma se invece sai utilizzarla ti darà un vantaggio incredibile e ci farà andare sempre più in alto. Ecco qua ragazzi, scusate il mio video lungo, ma volevo condividere con voi questa mia opinione. Fatemi sapere voi cosa ne pensate, scrivetemi su Instagram se avete qualsiasi domanda, iscrivetevi, ci vediamo al prossimo video. Ciao ragazzi!